Oh Fiorentina, combatta Vucardine con valore, è l'ora di sconforte e di vittoria noi siamo vini dei rossi ma italiano deve vincere, forza viola, forza ragazzi lasciate like, iscrivetevi tutti, tifosi ma rettina, Roma di tutte le squadre mi raccomando Oh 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 oh, ale ale giolettina ale, forza lei viola faccio gol, oh oh oh, ale ale giolettina ale, forza lei viola faccio gol La biglia sia dalla parte che dall'altra, una mezzo bella, anche i romanisti meravigliosi Chiudilo madonna non so stare senza te fuoco che brucia nelle vede dai dai no ma come ragazzi oh madonna vai da solo vai solo dio vai vai no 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 che palle che palle sempre così bisogna finire questi gol sempre così tutto ribala che palle io madonna godo immeritato il gol godo la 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 chiamo mandragola andragola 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 siamo passi di te sempre insieme a te non violare non mollare e per te andiamo ragazzi forza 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 bravo bravo vai che palle che palle guarda guarda che palle guarda vaffanculo do punto butare che palle che palle